L'Ugo suono, avanti! Central Giants! Avanti, avanti! Prima volta in Italia, Central Giants! Voi, vanti, vanti, vanti! Vai, Ugo! Ah, jeez! One moment for tuning up! Tuning up! Start the car, one moment! Ah, beautiful! Valadell manage our icon... Haladell... Does anyone become too weird? Noo! A few doors! Oh, wow! Utilbeň Ж Начią muchos 구 GIAN! Oh, wow! sib 거예요! I n principals you, 출ge, Grazie a tutti. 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 . Thank you. Grazie a tutti. Grazie a tutti. . Grazie a tutti. Oh, no, no. Oh, no, no. Oh, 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 no. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.